Aspetta che accendo una stellina. Non posso tipparmi. No, se li abbia a servire si azzerano, eh. Questa è una stellina che accendo per Maradona. Perché accendo le stelline? Perché mi hanno ammazzato. Ma si deve far scusare in un modo o nell'altro. Ah. Ma che era? Uno sparo. Ha acceso un minicicciolo. Ma voi da piccoli li facevate mai cargarmati di minicicciole? No, io li tenevo in mano e vedevo se mi scoppiavano, se mi staccavano un dito. Davvero? No. Mi hai arrabbiato, Simo. Stellina, quella è per me, non è per Dico, Armando. Ma io non mi ricordo, Matus. Ma davvero giocavamo insieme? Sì, abbiamo giocato, Dada. Ma giocavi proprio con me? Qualche volta sì, abbiamo giocato assieme. Ma tu hai ricordato? Che? Mariii... Sì, su un calo al Zaunero, capace, sì. Mariii... Come si chiama?